ovviamente questa sintesi è molto molto riduttiva, spero di comunque dare il senso di quello che è stato discusso. Innanzitutto si è partito dal fatto che essere comunità vuol dire innanzitutto essere dono per gli altri. Però non è un dono astratto, comunità corrisponde anche obbligatoriamente a corresponsabilità, per cui ognuno all'interno di una comunità deve sentirsi corresponsabili dei destini di quella comunità. Comunità è relazione, ovviamente, è progettualità e quindi fiducia, comunità è anche conflitto, è accettabile il conflitto all'interno di una comunità? Ci siamo detti sì, se quel conflitto ha un senso, se viene attribuito un senso a quel conflitto. Il conflitto può essere anche motore generativo all'interno di una comunità. Secondo punto, cosa una persona e cosa lo differenzia da un individuo? La relazione, la capacità di relazione sostanzialmente. Terzo punto, riti e simboli hanno qualcosa da dire oggi a chi? Sì, sicuramente hanno da dire qualcosa, basta che quei riti e quei simboli abbiano un senso e questo senso sia chiaro a chi li propone e a chi li comunica e a chi li pratica, ovviamente. Se non c'è un senso in quello che si fa, quel senso deve essere obbligatoriamente recuperato. Chiudo. Grazie. Allora il gruppo Viola riassume con alcune parole: passione, vocazione, essere per l'altro, continuare a sognare e nel fare dare però sempre un senso a quello che si fa. Dopo due domande, ma più che altro approfondimenti, perché non abbiamo ben capito quello che ci hai detto, Johnny. Uno è reintegrare, hai detto, corpo, intelletto e spirito, se potevi approfondire questo aspetto. E l'altro è l'intelligenza viene alimentata dall'amore e dalla morte. Anche qui, se puoi spiegarci meglio questa riflessione tua. Gruppo Giallo, abbiamo parlato un po' di tutte le domande e abbiamo riassunto in una frase: apertura verso l'altro come persona, che è una frase che dice tutto, può dire niente, dipende dal senso che diamo a questo incontro. Allora, Moreno del gruppo Azzurro, con Renata che mi coordinava. Allora noi abbiamo dato un po' peso alle parole, ok? Quindi siamo partiti dal dire noi che siamo scout, noi che non abbiamo più niente da perdere, però noi che negli nuovi linguaggi facciamo fatica a raccontarsi e noi che sentiamo il bisogno di uscire dal nostro orticello, però noi che siamo chiamati a dare voce alla parola speranza. E qui si apre tutto un capitolo legato all'anno che stiamo vivendo. E siccome da noi abbiamo ospitato un infiltrato, perché era del gruppo Verde che ci ha chiesto ospitalità, allora portiamo come simbolo il colore verde, che è il colore della speranza. Grazie. Lionello del gruppo Verde. Allora, dopo aver condiviso un po' le riflessioni che Johnny ci ha proposto, noi come gruppo Verde ci siamo dati una piccola
c'è un piccolo slogan, una piccola parola. Non siamo una somma, ma una moltiplicazione. E dopo vogliamo un po' porre a Johnny, mi è venuto fuori un po' una domanda che sarebbe più che altro, più che una curiosità, una domanda di conoscenza. Come sono organizzate le comunità di famiglie e cosa stimola loro a continuare ad esistere? Allora, Daniela, Nero, abbiamo fatto una premessa scusa, sì, avete ragione. Una premessa di proprio ricordarci che siamo scout e non che facciamo scoutismo, molto importante. E poi avevamo una domanda, le riflessioni le condividiamo con gli altri, spiego solo la domanda. Come essere generativi con i ragazzi di oggi? Con ragazzi intendiamo tutti, non solo gli scout, e suscitare in loro il bisogno di essere. Io sono Nicoletta del gruppo Vinaccia o Sugoli, dai, metteva. Allora, noi vogliamo lanciare uno slogan: sponsorizzare il gusto della vita. E poi volevamo chiedere perché abbiamo perso il senso delle cose e quando, e come possiamo recuperarle. Io sono Cristina, che coordinavamo con Paolo il gruppo rosso. Allora, per quanto riguarda la prima domanda, si sente? È acceso? Sì. Cosa vuol dire essere comunità? Oggi abbiamo trovato 3 parole. La prima è ascolto, la seconda è condivisione e la terza è speranza. Per quanto riguarda la seconda domanda, persona non significa individuo, perché? Ecco, noi abbiamo fatto delle ipotesi, però volevamo avere da lei l'esperienza, cioè quello che ci voleva dire, perché noi abbiamo capito che l'individuo è una globalità dell'essere, a differenza dell'individuo. Ecco, questo è persona. Grazie. Allora, persona è globalità dell'essere a differenza dell'individuo. Invece per la terza domanda, che riguardava i riti e i simboli, è stato evidenziato il fatto che l'esperienza è necessaria per capire il rito e il simbolo. È necessaria l'apertura per spiegare cos'è, ma soprattutto assumere la responsabilità del significato del rito e del simbolo. Noi abbiamo l'oro, abbiamo vinto la medaglia d'oro, siamo i primi. Allora abbiamo scritto un lungo papiro, non ci bastava un cartellone, sono venute fuori tante parole nel nostro gruppo dorato no, è inutile, non ve le leggo tutte, vi piacerebbe, no, guarda, bisogna pagare per leggere, dopo i soldi li diamo ai ragazzi là del Sarmeo. Allora, tante parole, pochi fatti, no, inutile, non ha importanza leggere le parole, ne sono state dette tante e anche meglio di come le abbiamo dette noi nel nostro gruppo in poco tempo, che ci avevano promesso 1 ora e mezza e ci hanno dato 40 minuti, poi ci hanno detto sedetevi qua e poi ci hanno detto spostatevi. Allora va avanti ancora, no, ci fermiamo qua Silvana, guarda.
perché volevamo dire che riempire la parte bianca tocca a noi, quindi o abbiamo il coraggio di uscire sulle piazze oppure è inutile che stiamo qua a contarsela. Ciao! Il nostro è un po' argento e non grigio. Argento. E abbiamo sintetizzato le nostre riflessioni con questa semplice, pertanto, riflessione. La comunità è il luogo delle relazioni dove si cerca il senso profondo di ciò che si fa e di ciò che si è. Poi ciascuno decide e vive. Quindi ecco, abbiamo riflettuto molto sul discorso dell'essere comunità, che senso ha, e il senso è proprio questo. Essere comunità vuol dire instaurare delle relazioni che ti permettono di capire il senso di ciò che poi ti appresti a fare o che farai, ed è anche il luogo in cui dopo si decide e si vive la vita di tutti i giorni di qualsiasi momento. Grazie. A te Giorgio. No, facciamo che ci vediamo una volta a mangiare la polenta d'aragna per sempre, tra un po' di polenta e un po' di grappa e parla. No, non è che voglio saltare, avete detto cose, sono molto contento di voi. Magari la vostra età. No, il punto per me è questo, dopo alcune cose provo a, così, andiamo avanti a riflettere assieme. Purtroppo noi quando dicevo che siamo in un tempo binario, ripeto, problematico per dei trinitari, ricordo che noi non siamo semplici monoteisti, ricordatevelo questo, noi siamo trinitari, il nostro Dio non è uno, è uno e tre. Questo lo ricordo a chi fa del tradizionalismo una specie di antiquariato delle fiere del 1600. Noi siamo trinitari, Padre, Figlio e Spirito Santo. È complicata, secondo me quasi nessuno lo vive la Trinità dentro di sé. Cioè mette Dio come un barbone che sta su, che ha 4 leggi, c'ha un po' di morale. No, non è così, questo non è il Dio cristiano, non si dà Cristo senza la Trinità. Ok, ciao. Almeno a Bergamo siamo indietro. No, lo dico sinceramente. La società gnostica è una società binaria, dualista. Noi non siamo dualisti. Tutti gli algoritmi sono 0-1. Chiaro? Tutta la creatività anche dell'intelligenza artificiale è sempre 0-1. È sempre O-O. Un trinitario è E-E, non è O-O. Non si dà comunità senza una spiritualità trinitaria, si danno immunità se no, torno a dire in modo forte. Poi che le immunità siano fatte di fascisti, comunisti, leghisti, parrocchiani, scout, tutte immunità, se non vivono dentro la realtà come relazione radicale, che è la differenza tra persona e individuo. Ricordo che la Trinità sono persone, non sono tra individui. È persona barra persone. Perché così? Ma perché così il linguaggio, anche il veneto è così, né? Una persona sono 6 pronomi, non è solo io, Tre pronomi singolari che danno vita al Johnny, io, tu, egli. Il Johnny non è solo un io, è anche un tu,
è il tu di Monica, è il tu dei suoi figli, è il tu dei suoi studenti, è il tu dei suoi collaboratori quando fa l'impresa, è il tu dei suoi vicini, è il tu, non fa il tu. E il matrimonio è semplicemente il lungo viaggio dall'essere un io all'essere un tu. Tra l'altro l'io è la cosa più complicata di questo mondo, non concentratevi troppo sull'io. Ricordo che lo gnosticismo e il manicheismo sono tutti sull'io e sul noi. Anche il noi è problematico, cari? Le due persone più problematiche della persona sono la prima persona singolare e la prima persona plurale, sono l'io e il noi. Le guerre si fanno per il noi. Tutta la storia dell'umanità è piena di guerre per il noi. Noi che amiamo più degli altri, noi che crediamo più degli altri, noi che l'abbiamo capita più degli altri, noi che siamo democratici più degli altri, vado avanti. Noi che sei più intelligente io ti spieghi come è la ETA. Noi che siamo più evoluti degli altri, volete che vado avanti, essere polemico. Una persona è un nodo misterioso di 6 pronomi. Il Johnny per un sesto è un io, per un sesto è un tu, per un sesto è un egli, per un sesto è un noi. Sono un interista io, sono un bergamasco, quanti noi vi ho citato. Sono un non scout, sono uno con i capelli rossi, della genia dei rossi, che sono quelli bastardi del diavolo, quelli che buttano il palo nel fosso, c'è tutto. Io c'ho tanti noi, non è che c'ho un noi solo, ma per voi sono stato un voi bergamaschi. Ho fatto l'esperienza di essere un voi, io con voi. Con loro due era già più vicino al tu, perché ci siamo visti qualche tempo fa e c'è stata una certa confidenza, sono stato anche loro tu. Guardate che in giro non si pensa così e non si agisce così. E si pensa che la società è una somma di io, ognuno con i suoi diritti individuali. Auguri! Un credente non crede ai diritti individuali, crede ai diritti personali. Ogni diritto si porta un dovere e un'obbligazione morale. Anche del noi, chiaro? Noi veneti, noi lombardi, noi italiani. Calma! Così mi capite meglio. E non c'entra destra e sinistra, per cortesia, non finite queste barzellette di bassissimo livello. Perché lo dico? Perché noi siamo comunità, non abbiamo una comunità. Però appunto la comunità non è nient'altro che la persona plurale. Noi, voi, essi, quella lì è la comunità. Per quello che la comunità del noi comprende sempre un voi, lo comprende. Faccio un esempio dell'Antico Testamento, così capite che non sono un progressista o un comunista, sono un battezzato base. Il popolo di Israele, sapete quando comincia? Quando Abramo e Sara, che non riuscivano ad avere figli, e le avevano inventate tutte al loro interno, capito? Non voglio fare il volgare, insomma. Abramo, Sara, che era intelligente, gli ha fatto fare l'amore con Rachele, giusto? E l'hanno inventata per tirare fuori sto figlio. Ismaele, vabbè, da disperati erano vecchi come noi, Cosa facciamo qua? Quello mi ha promesso, vai, fai lo scout, conquisterai il mondo, renderai tutto più bello, ma da sé che me, lei 90 anni, col fogherì, vabbè, ho qualche mucca in più, ci ho fatto delle belle esperienze, sono uscito dalla terra di Cana, ho visto le stelle, ma siamo qua io e lei. E sapete quando non era cominciato lì il popolo di Israele? Sapete quando comincia il popolo di Israele? Quando comincia la comunità, ospitano degli stranieri, cari. E così mi spiace, così Antico Testamento, non Vangelo, per amor di Dio, che andremo molto più avanti. Ospitano infatti in ebraico una persona barra persone, no? Che diventano poi, chissà in quante sedi, il simbolo della Trinità poi, no? Per i padri della Chiesa.
no, Rublev, i Tre Angeli. Guarda caso, dopo che li hanno ospitati, Sara resta incinta. Questo è un simbolo, capito? È un simbolo, cioè concreto, sostiene la fede questo simbolo, cari. Siamo noi, la comunità fa sempre quel movimento lì. Ah, scusate, quelli che ospitano non erano di Israele, non si sa di dove erano. Guarda bene, ma qui in Re Magi cosa avete fatto voi all'Epifania? Lei stessa, Ma siamo ignoranti noi ormai, capito? Non preghiamo più, non meditiamo più, non ascoltiamo più, abbiamo 4 idee in croce, vabbè. Non c'è fede senza ospite, Non c'è fede senza ospite, non c'è popolo senza ospite, non c'è comunità senza ospite. Ci sono stati, nazioni, immunità, non comunità. Sono stato chiaro sul persona individuo. La dico forte esistenzialmente, noi non siamo individui, l'individuo non esiste. L'individuo è un'astrazione concettuale che fa riferimento alla nostra carta d'identità, ma il Johnny non è la sua carta d'identità, Che ne sapete voi dopo che avete visto la mia carta d'identità di che rapporto avevo col mio papà fermo? Che ne sapete? Che ne sapete voi dei miei 3 figli suicidi? Che ne sapete voi di quando ho visto l'angelo? Che ne sapete voi del mio ciliegio che mi ha insegnato delle cose pazzesche? Che ne sapete voi della mia carta? Non sapete niente. L'individuo è una astrazione concettuale. Chiaro? Un coniglio è un individuo, per la scienza, quando si fa un esperimento, Una pianta è un individuo. Un individuo non sono mica persone, E io amo i conigli e amo le piante, chiaro? Ma entreremo in un altro discorso del rapporto tra esseri viventi. E ci siamo completamente. Noi pensiamo, quando i miei ragazzi in cattolica, quando faccio, adesso ho sospeso quest'anno, io non ce la faccio, quello mi dà psichiatrica. I miei ragazzi in cattolica, dopo 3 esami di teologia, quando dice ma cos'è la Trinità? Ma me la spiegano come 3 individui, E no, quella è un'eresia, È un'eresia, capito? Ma tanti preti te la spiegano così, io sono allibito. L'io non esiste senza il tu non esiste senza l'egli, il noi non esiste senza il voi, e il voi non esiste senza gli essi, va bene? E questa è la persona, e questo è il pensiero della Trinità, e noi siamo fatti a immagine di Dio, è il nostro Dio trinitario, mi dispiace per chi lo pensa ancora come un barbone che sta seduto su una sedia e che decide, ti fulmina se tu trombi prima del matrimonio. Mi dispiace. E perché dico questo? Perché questo è il fondamento della comunità. Questo è il fondamento, non il dogma, è l'immagine relazionale. Noi siamo relazione radicale. Ma pensate, poi dopo noi abbiamo addirittura il corpo mistico di Cristo. Se vado sul Nuovo Testamento potrei raccontarvi delle cose bellissime dal punto di vista spirituale, no? Il matrimonio nell'aldilà non c'è, San Paolo, Il matrimonio è il lungo pellegrinaggio per diventare il tu di Dio, attraverso il diventare il tu della moglie e del marito, Di là facciamo tutti l'amore, capito? Se siamo compiuti nella pienezza dei tempi. Oh, sono ortodosso, di ste robe, base. Cristo non si è ancora compiuto, Si compie ogni volta attraverso di noi. E noi ci auspichiamo che Cristo preghi attraverso di noi addirittura. San Paolo, base, catechismo base, scautismo base. Quindi ce n'è da fare, cavolo.
chiaro che non è meglio vivere fino a 90 anni o meglio vivere fino a 30. Caravaggio a 39 anni era morto, Raffaello a 32 anni era morto, Don Milani a 44 era morto, Sono degli sfigati? No, direi di no, giusto? San Francesco a 49 era finito il film, Ma io mi sento molto come tutto sono dietro 62, cazzi, In questo senso il bello dello scautismo deve ancora venire, il bello della chiesa deve ancora venire, il bello della famiglia deve ancora venire, ma è bellissimo, attraverso un travaglio, attraverso l'imperfezione, attraverso tutta la nostra, pensate qui noi tre che trio, te. Ciao, noi saremo i presidenti dell'assemblea, no? Che sono entrata, presidiamo con tutte le nostre limiti, con quel che siamo, no? Confidando nella vostra misericordia, no, ma è così. Questa è l'autorità cristiana, è l'autorità dello scout, questa, no? Che impara dal suo gruppo, giusto? Non è che la sa tutta e la spiega agli altri, ma cosa volete sapere voi? Sapete niente. Anche se avete vissuto 70 anni, ma siete ancora ignoranti, bene o male, ma quella lì è la vostra libertà, è la nostra libertà. E dici, ma allora, e faccio il passaggio a 2, allora, do per scontato questo passaggio alla persona, ma guardate che oggi c'è molta confusione. Lo gnosticismo non prevede la persona, prevede la perfezione dell'individuo. E infatti la tecnologia serve a questo, a darti l'illusione che prima o poi, attraverso degli strumenti di natura astratta, che diventano delle cose, attraverso una razionalità cartesiana, cioè voi diventate precisi, con la pillola blu trombate fino ai 130, con la protesi inserita e ti cambiano 8 cuori e vivrai fino a... Va bene, è un coraggio, vivi fino a 130, auguri. A me non me ne frega niente, va bene. Sono contento se la tecnologia aiuta un bambino di 6 anni a vivere di più e a portare a... Ma a me che diventi questo il simbolo della salvezza non mi interessa. E beh, dovete decidere voi che salvezza avete in mente. Io ci metto il corpo mistico di Cristo, poi non so cosa dire. Che non è esattamente un super algoritmo che ha messo insieme, che non è esattamente andare sulla Luna e poi andare su Sa, perché lì allarghere, che non è esattamente la volontà di potenza. Io non penso che la realizzazione del Johnny sia nella sua potenza, penso che sia nel suo peccato, nella sua fragilità, nel suo niente, nel suo essere mortale. Figlioli. Questo è il principio della comunità però, Perché ci si mette insieme? Per la propria fragilità, mica per la propria potenza. Se uno si sente potente, ma mica si mette con gli altri. Ah! Questa ad esempio è un'esperienza che con i giovani potete vivere, perché questa è un'esperienza radicalmente umana. Se c'è una cosa che un giovane non si può permettere è la sua fragilità, non se la può permettere. Non se la può permettere, è il suo niente, è la sua noia, vado avanti, è la sua impotenza, è il suo non sapere, perché gli hanno spiegato, no, tu devi stare dentro questa cosa, devi farla tutta, vedrai che prima o poi troverai il tuo posto nel mondo, quando avrai fatto 25 anni di scuola, 82 master, allora avrai tutti gli skill, i tools, saprai, ma per l'amore. Questa non è la vostra storia educativa, Voi chiedete a un ragazzino di 8 anni di accendere il fuoco, E ciao! Voi chiedete a uno di perdersi nel bosco e di trovarsi, di orientarsi. Correre il rischio di perdersi, va bene? Voi siete tra i pochi, scusate se lo cito, a cui muoiono dei ragazzi. Scusate se cito cose dolorose per qualcuno, ma voi sfidate, perché per voi la vita è un'avventura. Le mie è un RoboMap, Google Maps, in cui sai tutto, allora quando sai come arrivare qui, allora parto per Padova, perché c'ho Google Maps che mi porta lì. Su queste cose io vi posso testimoniare con il mio corpo che i ragazzi ne trovate a migliaia.
se voi ci siete, non se gliela spiegate. Non vai in montagna, andiamo insieme in montagna, facciamo insieme da mangiare, capiamo insieme il cinese, capiamo insieme l'arabo, andiamo a trovare quel morto. Li trovate sempre i ragazzi sull'esperienza reale, surreale, perché nessuno gliela dà l'esperienza reale. Sono pieni di dispositivi che gli mediano la realtà. E non entro nelle patologie, perché ormai ci sono patologie gravissime da questo punto di vista. E le patologie che vengono dal digitale sono molto più gravi della cocaina, questo ve lo dico sapendo quel che dico. Perché liberare un ragazzino dalla dipendenza del digitale è molto più difficile che liberarlo dalla dipendenza della cocaina. Mentre qui alla prima comunione si regala il cellulare, giusto? Alla cresima poi si sale di brutto. E qui voglio dirvela chiara: no, perdete troppo tempo a chiedervi come. Smettetela. Quello lì è il grande dramma dell'Occidente, che non parte mai a fare niente se non sa come si fa. La conoscenza da cui proveniamo noi, che è di natura trinitaria, prevede il come per quarto. Prima c'è il perché, poi c'è il con chi, poi c'è il che cosa e per quarto viene il know-how. Perché per noi non c'è conoscenza senza amore. Lo ripeto. Ma avete fatto il Natale, giusto? Non so, a Padova fate ancora il Natale. Ecco, durante l'Avvento, l'ultima settimana, Maria dirà: no, conosco. Oh, ma che vuol dire? Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Fare l'amore? Come farò? La conoscenza per noi non è slegabile dall'amore. Questa è la nostra tradizione, cioè dalla compromissione con l'altro. In questo senso la conoscenza scientifica, così poi non vado nel dibattito, è solo un pezzo della conoscenza, cari? La conoscenza scientifica non è la verità, è un metodo di approccio alla realtà, è un metodo. Io ho tanti amici scienziati, bravi. Non amo gli scientisti, quelli che hanno sostituito la scienza alla teologia, mi dispiace, quelli sono scientisti, ideologhi. Ho fatto le vaccinazioni, chiaro, non tiratemi dentro il dibattito Vax e no Vax in cui siamo caduti tutti. Ho fatto le vaccinazioni, ma ho mai pensato che un vaccino mi salverà, mai. Mi può forse far sopravvivere biologicamente, forse. Ma la salvezza per un altro piano, È chiaro questo punto? Ecco, su questo punto voi giovani li trovate, perché oggi sono dei mendicanti di senso radicale che noi riempiamo di comfort per far tacere la loro domanda. Perché fa tacere la nostra domanda? Allora, la chiudo qua, so che ho risposto solo al problema. Dopo però vi dico una piccola storia sulla domanda. Allora io credo che, vedi che uso la parola credo, certo, bisogna credere, non basta pensare, non basta analizzare, non basta computare, non basta mettere nel punto giusto la brugola giusta e la vite giusta, no, bisogna avere fede nella vita e immaginare che la vita fede in noi, che è la cosa più difficile. Pensi che sei un pezzo di merda come me, come fa la vita fede in me? Che sono tuttora un pezzo di merda, uso merda, perché è la genesi, giusto? Con la polvere e lo sputo, simbolo della merda. No, io sono stato fatto così, e sono fiero di essere stato fatto così, perché sono figlio di Dio, capite? È roba pazzesca, roba che ti viene sul brivido, ti metti a suonare come Elvis Presley, fai subito una roba, dici come fai quei osti? Io così, sto cazzone che non sono capace né di fare il papà, né di fare il marito, né di fare il professore, né di fare, so pure fare e sono figlio di Dio, Teresa, che roba, Madonna.
fuori. Pensare che attraverso di me, di voi, parla lo spirito, ma pensate che roba. Ecco, chiudo con queste due cose. Per me il Masci o ha un ruolo profetico o secondo me è meglio che chiudete. No, siamo stati fratelli, no? Fino a qua. Perché? No, ma perché dico profetico? Perché raggruppare 280 vecchi abbastanza decrepiti come voi in un posto brutto come questo qua, questo corridoio pazzescamente brutto, va bene, brutto, mi prendo responsabilità di quel che dico, alla domenica mattina, nella prospettiva di incontrare due come loro, che vedete sentire uno che si chiama Johnny e vede Berger, cioè voi avete un pezzo di follia molto interessante, rimasta attiva, voi eravate proprio soli nei vostri appartamentini con la carrozzina, quindi tentiamo qualcosa, allora, no, ma perché lo dico? Perché questa cosa che avete fatto prevalentemente dal punto di vista intuitivo, io sono convinto, non ci avete pensato su troppo, o non siete venuti per un pensiero, siete venuti per un tardo desiderio, per qualcosa. Ecco, oggi voi siete un'avanguardia di una società di vecchi, noi siamo un'avanguardia di una società di vecchi che non sa cosa fare di se stessa, e le avanguardie hanno un senso dal punto di vista profetico, quindi quello che pensate per voi pensatelo per gli altri e pensatelo con gli altri. È la stessa cosa che dico alle suore orsoline in estinzione, ai gesuiti che scompariranno, ai francescani che non ci saranno più. Pensatevi come avanguardie profetiche, perché voi state guardando la morte e guardatela con speranza. Avete qualcosa da lasciare al mondo. Non vecchi album di fotografie, ne va bene, ogni tanto fate anche come gli alpini, un po' di grappa, trovatevi che bello nel 52 quando tu eri caduto in bene, è bellissimo questo, no? Che fare? La nostalgia è un bel sentimento, è bello, però diciamo serve a sentirsi come il plet, un po' caldi, plet, si dice plet, a Bergamo plet, come si dice da voi? Play. Copertina, la copertina con i babbucci, così un po' di nostalgia, ma poi no. Se siete venuti qua la domenica mattina, ripeto, molto da fuori di testa, secondo me. No, ma anch'io a partire alle 6, ieri ho finito a mezzanotte, cosa me ne fa di venire qua? Per l'amor di Dio, loro sono simpatici. Poi mi hanno detto ti daremo 7-8 mila euro a rate. Una promessa di scambio. Vedremo che viva, anche tutta sta roba qua. No, ma bisogna che persuadere, ridete tanto, mi raccomando, aiuto. Se avete, immaginate che voi siete in una società di vecchi che diventerà sempre più di vecchi, e torno a dirlo. Quando ho detto dell'estinzione, si estingue la nostra idea di italiano, ma va bene così, io non mi faccio problemi. È evidente che l'invasione che è in corso dall'Africa non la fermerà nessuno. Noi abbiamo un'età media di 48 anni e siamo 500 milioni. In Africa hanno un'età media di 18 anni e sono ormai 1,6 miliardi e a breve saranno 2 miliardi. Quindi di cosa stiamo parlando? Il punto è che senso ha tutto ciò. Ricordatevi quello che vi ho detto dell'ospite, né? Il punto è qual è il sogno che lasciate in eredità a qualche d'un altro, questo è. E non entro nelle questioni delle politiche migratorie, non è questo il punto, è guardare la realtà, figlioli, la realtà, farsi provocare. E quindi abbiamo ancora una vocazione da mettere al mondo, certo. E la parola vocazione è esclusa dall'ordine sociale, va bene? Esclusa. E la prima cosa da fare, custoditevi a vicenda, se ci credete, queste riflessioni e domande che vi siete fatti. Non giocate il gioco binario della domanda-risposta, a cui ormai tutti siamo piegati come degli schiavi.
La domanda contiene già in sé il senso della via. È la domanda che mette per via, non la risposta, cari, visto che voi venite dalla spiritualità della strada. Gesù a un certo punto dirà: che cosa cercate? No? E non gli presenta il manuale, venite e vedete. Sai che indicazioni di know-how? Beh, certo. Ma anche questa oggi è una scelta politica, e con i giovani questa cosa ha un grandissimo spazio. Aiutarsi, educarsi alla domanda, custodire la domanda, soffrire la domanda, aggiungo, pregate la domanda. La radice della parola preghiera, e qui dopo mi caccio, è precarietà. Preghiera e precario hanno la stessa radice etimologica. Pregare non è dire le preghiere, azione ahimè spesse volte psicotica. Utile risparmiare forse un po' di psicoterapia. Pregare è esporre, tra parentesi, benedicendola, la propria precarietà agli altri e a Dio, sapendo che la vita risponderà. La vita risponderà, oltre i nostri meriti, perché la vita ci vuole bene. Buon appetito, grazie. Allora, grazie Johnny, sei stato fantastico, hai dato un'immagine della società che ci farà riflettere sicuramente nell'arco del nostro tempo, del nostro progetto regionale in cui andremo proprio a ragionare su queste cose. Noi adesso volevamo lasciarti, visto che non ti fermi per problemi di... No, la mia moglie mi reclama. Ah, ecco, visto che... bravo. E noi volevamo lasciarti un pensiero che è la via degli adulti scout, proprio perché tu possa conoscere... Ce l'hai? No, ecco, bene. Così almeno conosci veramente le motivazioni per cui siamo qui e perché ci crediamo. Il nostro sogno è proprio questo, forse la speranza di avere un movimento attivo, attento e soprattutto propositivo per le prossime generazioni. E magari se vi viene qualcosa così, volentieri un giorno facciamo un confronto. Bene, lo prendiamo in parola, no ragazzi? Cosa dite? Alla grande. Va bene, ragazzi, adesso mi sembra di aver capito che la pasta potrebbe essere anche pronta. Sì, adesso dopo il gruppo scout arriverà quel pentolone all'ingresso, quindi dotiamoci di attrezzatura. Sarà al dente la pasta, chiaramente. No. Come sei? Prepariamoci.